si ma ci dovete almeno 3 non si sa non si sa uno e uno ho sbagliato ho sbagliato uno e uno di qua e va bene e questo devo prenderlo bene non ti preoccuparti si passa no no non ti preoccuparti non ti preoccuparti vai amore del loro quello mi diventa il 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 il